La notizia era nell'aria da mesi, ma solo noi li abbiamo pizzicati insieme. Katie Perry e Robert Pattison sono una coppia a tutti gli effetti. Del resto non era difficile scovarli, visto che entrambi amano i party esclusivi e le pinte di birra. E' bastato entrare in questo locale di Hollywood e aguzzare bene la vista. Seduti a un tavolino c'erano i due piccioncini. Tra i due sorrisi, smorfie e una lunga bevuta. Sembrano lontani i giorni in cui il vampiro di Twilight non poteva fare a meno della sua Kristen Stewart.